La situazione economica dell'Italia si è stabilizzata dopo un periodo di grande incertezza. Ciao amore mio! Che fai? Vieni qui, vieni con me. Guarda, guarda che giorni è oggi. Oh, il mio nomastico! Grazie, che bello! È festa per me! Questo è per te. E ti è piaciuto il mio regalino? Certo, certo, molto, molto! Vado a pescare, prendo il mio cappello e me ne vado. Iuppi! Iuppi! Ciao amore, buona fortuna! Deve andare piano! Stai attento che ti aspetto per festeggiare insieme! Ciao amore, vado a pescare, vado a pescare! Iuppi! Iuppi! Su, via! Accidenti! Fermati! Fermati! Mi dispiace, mi dispiace amore! Ma perché ti aspetto? Cosa ho fatto? Scusami, ti fa male? Ti porterò un pesce gatto grandissimo! Ah, vai, vai! Ma pesce gatto, tanto beaccio! Oh sole, oh sole mio! Oh sole, oh sole... Un amore, almeno un bacino! Oh, dai! Oh! La carosella, signore! Fermi, signore! Si sta portando dietro il bambino! Fermi, signore! Fermi! Fermi, signore! O li spaco la testa! Ma come è possibile che non ci ascolti? Fermi, signore! Atentate! Porca miseria! Cosa succede? Cosa succede? Si crede il padrone della strada? Ma calzone! Chiuda la bocca o lo metto in galera! Mi scusi, mi scusi! Ma è lo scusi! Mi scusi, signore! Mi scusi, signora! Matto! Ma non mi piace questo uomo! Cosa? È molto pericoloso! Incredibile! Non piace il bambino! Poveretto il bambino! Buonasera! Si pesca bene qui, in questo posto? Ma... Veramente! In realtà! Non tanto! Ma l'acqua gelata, il vento! Freddo, vieni qui! Devo proprio scappare! Ti ammazzo, maledetto stronzo! Ma porca miseria! Amanaccio! Porca miseria! Vieni qui! Vieni qui! Ti ammazzo, ti ammazzo! Non ti posso vedere! Isolina! Isolina! Mi hai rovinato tutta la serata! Bruta rosta! Eh! Cosa succede? Tu sai che la pesca non mi interessa per niente! Traditrice! Ti trovo seduta sul mio divano! Tieni no! Tieni no! Tieni no! Tagleta! Tu ti pulite senza pulire! Senza fare niente! Niente pece gatto per te! Mi pobre pece!